Benvenuto al fronte, fratello! Sì, sì, sì! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sta ricaricando ragazzi! Sto ricaricando! Guardatevi le spalle! Sto ricaricando! Guardatevi le spalle! Scarica! Scarico! Confrendoli! Guardatevi le spalle! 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 Grazie a tutti! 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 Stiamo vincendo questa battaglia! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Bastardi! Grazie a tutti! Sto ricaricando! Sto ricaricando! Guardatevi le spalle! Ha preso quel bastardo! Mi ha preso uno, ragazzi! Grazie a tutti! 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 Sto ricaricando! Grazie a tutti! Mandate a tutti! Sto ricaricando! Sto ricaricando! Sto ricaricando! No! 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 Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Allia d'inferno, ragazzi! Vedete quei bastardi! Vedete quei bastardi! Aaaaaah! Aaaaaah! A-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha! Vovendo a chato! Vovendo a chato! Vovendo a chato! E aprile a chato! Dan道-פoto! Spada! Colpiamoli duro, ragazzi! Oh, e di pop! Oh, e di pop! L'hanno preso! Avanti, Savoia! All'attacco! Possiamo aver perso questa battaglia, ma non la guerra.